Ciao amici di Retroedicola Videoludica, benvenuti in un nuovo video. Siamo ancora in Rebuilding Bits. Io sono sempre Mauro, Davide, Dottor Fix, e oggi vi presentiamo una nuova ricostruzione OXO. Siamo un anno dopo il Nimrod, quindi siamo nel 1952, e il professor Douglas, per la sua tesi di laurea, quindi era ancora studente, la tesi di laurea che trattava dell'interazione uomo-computer, programmò OXO, il primo videogioco per un computer. Bene, vediamo nelle sue parti OXO. Abbiamo una parte schermo, in questo momento è formato appunto da una matrice di LED. Ovviamente lo schermo originale era formato utilizzando un oscilloscopio. Una parte LCD, che adesso tra un po' si riaccenderà, che rappresenta appunto la telescrivente utilizzata a quel tempo, dove venivano stampati gli step del gioco mentre si faceva la partita. L'ultima parte è formata dal nostro controller, che è un telefono a disco, perché a quei tempi ancora mouse e tastiera non c'erano neanche ancora, però si prestava molto bene perché avendo appunto 9 numeri sul disco va molto bene per il gioco del tris, che è appunto le 9 caselle. Ovviamente il computer aveva un nome, si chiamava EDISAC e si può considerare come il primo computer ad avere nel suo elenco dei film, dei programmi, un videogioco. Era stato realizzato nel 49, quindi qualche anno prima. Per far funzionare tutto l'EDISAC era formato da 3000 valvole e consumava fino a 12 kW di potenza, e soltanto per fare una moltiplicazione ci impiegava 4,5 millisecondi. Sottolineiamo la cosa che erano 12 kW come 4 appartamenti. Immaginatevi i costi di gestione, la difficoltà, e pensate a tutte quelle valvole. Quante realmente potevano funzionare allo stesso momento? E se ne rompeva una era veramente un'impresa eroica. Una particolarità era la sua RAM, che era fatta ancora formata da barre di mercurio per poter immagazzinare soltanto 1 migliaio di bit, e questo rendeva veramente uno strumento molto complesso da gestire, però fortunatamente funzionava molto bene. Bene, ora vediamo di fare una partita con OXO, ora in modalità demo, alzando e abbassando la cornetta. Riavviamo OXO per poter selezionare il tipo di partita, ovvero umano contro OXO. Quindi selezionando il numero 2, indico che inizio io la partita col numero 1 e ora iniziamo la partita. Le caselle sono 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Iniziamo dalla numero 1, OXO pensa, decide di metterla lì. Ovviamente io sono le croci e OXO i cerchi. Ora rispondo su 6 e ora rispondo su 7. E con questo abbiamo visto tutto di OXO. Anche OXO è un'esclusiva di Retroedicola Videoludica, un pezzo unico in tutto il mondo che potete trovare soltanto qua nella nostra associazione. Seguiteci sempre per vedere le altre ricostruzioni di Rebuilding Bits. Ciao da Mauro E Davide. Ciao! Ciao! Non capisco. Perché li state facendo? Li facciamo perché noi giochiamo. Perché li fate? Perché è giusto farli. Perché in una situazione oggettivamente orribile, terrificante, incolore,
Potevamo finalmente stare insieme, divertirci, dare qualcosa di bello, mostrare qualcosa di bello, la parte migliore di noi, stare insieme, giocare e mostrare la nostra passione, colorare un po' il mondo attraverso una videocamera. Questo è stato il motivo principale. Avete dedicato tutto di voi stessi per questi video, nella paura, in tutto quello che è successo, paura di morire, paura di non farcela. Avevate tutte queste speranze, questa gioia nel farle. Sì, lo abbiamo fatto, era importante. E quindi avete dato tutto voi stessi per questo progetto. Lo abbiamo fatto e lo rifaremo ancora, lo rifaremo ancora. Mi spiace tanto. Grazie di tutto. Ci vediamo. Ce l'abbiamo fatto bene? Benissimo, grazie. Sì, tutto bene, fortunatamente in famiglia è andata bene. Però siamo Speriamo ancora qui, continui. dai, tutti insieme. Ci vediamo finalmente. L'ultima volta che ti ho visto eri un bubble, pensate. Non è durato così tanto il lockdown, però insomma è stato pesantuto, non so voi. Anche quello. Un grande evento del mercoledì. Le perle della cinematografia. Dei pezzi unici. Sì. Che vederli da soli non è lo stesso. Sì, ti diverti di più, ti gasi. E non perdi il piedi. Appunto, lì il bello. Emozionante. Ci troviamo un'area di sicurezza intorno. Sì, normalmente la persona ne ha dietro altre due per tenerlo proprio nel caso nel caso ti viene un Proverò, capogiro. aiutatemi. Ok. Affronta le tue paure. Sì. E c'è un gioco Sì, dove sì, dice certo. affronto le tue paure, infatti. Io l'ho fatto, ma è anche simpatico, molto bello. Sì. Oh, raga, però bello, sì, ci siamo trovati, è bello ritrovarsi dopo tanto tempo, sono d'accordo anch'io, ma mi tocca interrompervi perché è anche il caso di mettere giù un po' quello che abbiamo in testa. Stasera non è solo ritrovo, ma anche riunione dell'associazione. Dobbiamo parlare un po' di cosa abbiamo in testa, cosa abbiamo pensato, cosa vogliamo fare e capire un po' come portare avanti l'associazione. Mauro avrà da dirci qualcosa. Innanzitutto mi fa piacere che siete tutti tornati a Retro Edicola, pochi ma buoni, siete il cuore di Retro Edicola, quindi sono molto contento di vedervi un'altra volta. Questo è il momento forse più duro
da 3 anni a questa parte che la nostra associazione affronta un evento che non ci aspettavamo, un evento che ci ha scosso profondamente in un momento in cui il retroedicola era forse più debole. I nostri amici che ci hanno aiutato, ci hanno seguiti per 3 anni, hanno deciso di lasciarci. Molti di noi hanno scelto altre strade, persone che con noi hanno intrapreso questo cammino, ma che ora purtroppo non sono più con noi, anche se adesso siamo meno di prima. Come ci insegna la vita, noi cadiamo per imparare a rialzarci e per poterlo fare dobbiamo tracciare un percorso, dobbiamo ricominciare e reinventarci. E lo possiamo fare solo se siamo tutti assieme. Al di là di quello che faremo, di quello che penseremo, l'importante è stare assieme e cominciare a pensare all'associazione. Non può esserci un'associazione se le persone non si vedono, non si parlano e non si confrontano. E con questo direi che la nostra riunione è conclusa. Se avete dei dubbi, se avete delle domande, potete sempre rivolgermi a me, la mia porta è sempre aperta, anche se a volte mordo, ma non è sempre così. Vi voglio bene e direi che per me la riunione è finita. Nicola, vuoi aggiungere qualcosa? Sì, che è stato difficile, ma adesso dobbiamo ripartire a cannone. Le idee le abbiamo, la voglia ce l'abbiamo, quindi mettiamolo tutto in concreto. Riunione è finita e ora di andare a giocare.